Bella raga, so Splash di Toscana Sud Siamo qua all'Eto 8 Building Studio Intanto guardate bella la cabina che l'ho fatta insieme a mio fratello Fake E niente, vi voglio raccontare questo mega promo della canzone che uscirà presto Vabbè, andiamo di là così vi racconto meglio, insieme agli altri Bella, bella Hai vacato sto coso, per piacere Oh raga, qui si fa la storia, io ve lo dico Oh bella, bella, bella Mega person, mega promo, tiseroni Ci sei in base, attenzione, non ci sei Ah ma stai a fare un coso? Un bel promo Oh, no, sbrash Dai fake, dimmi qualcosa Dai fake, dimmi qualcosa Faking the building, Toscana Sud, amnesia Lo sai com'è no? Viva la figa, figa Viva la figa Non ci fai, mamma mia In quale fa? Normale, Ray Zorn Yeah, stiamo a fare la mina, raga, la mina, la mina Voi però può uscire più No, vabbè nella tua, invece vi ha Oh, oh, raga Kevin Wee, raga Tutto ok? Tutto ok? Ma io sto benissimo Ti raccomando Ci vorrebbe troppo Ci vorrebbe troppo E per me è finita Cami Ma come è fatta la cami Stiamo lavorando Amnesia nel bildo Insieme in Toscana Sud Vandato in frio Preparatemi Ci vuoi parlare un pochino di questo pezzo? Come si chiamerà? Sì Il testo c'è Il titolo sarà Apocalisse Sicuro? Sei sicuro? Apocalisse? Sì, no No Ma se te che mi hai assicurato Apocalisse Vabbè l'Apocalisse Ok, è una super collaborazione Amnesia più Toscana Sud Rappiamo Regà, regà, regà Ma pensate A parte le interemo in fronte con il figlio Con calma educazione Di tutto Pensa Una volta che vuoi di qualcosa Ha visto nel pezzo Quando te parli di Hoffman Pensa nel video Se ci fosse lui Che si prova Sì, vabbè No Non spiega un cazzo Di che si vede il video Basta che le visite spacchino E che in cazzo Sì Vabbè Il Napoli Il Napoli Sì C'è già C'è già C'è già meta C'è già meta Che ci passa lui Andora La gabbana Ragazzi Qui c'è la città Regà Secondo me Ci vorrebbe una bella milf Una bella milf con culo No Hai modo stato culo Ma Cioè Poi sei un pervertito Ma là ci puoi mettere una milf No No Lo sai che cazzo La cazziola L'entro C'è anche fatto un video Sai che cazzo Yuban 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 Prima o poi Ti vedremo Ti vedremo Su Yuban Yuban Ma mi stai riprendo? Dai No Non le faccio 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 Regà Vogliamo continuare a fare i cazzati O vogliamo lavorare? Non le faccio Scusa Dai Non l'ho fatta Ma è che si è agitata Perché si è agitata? Sto tranquillo Perché si è agitata? Sto tranquillo Sto tranquillo Sto tranquillo Sto tranquillo Guarda quanto è bello Jared Leto Quando fa tazzo Sì Vabbè Vai Senti questa che fai Guardami sta sita Ma ci vuole essere il pezzo o no? Ci dei peggi C'è dei peggi di noi Ma io pur Se dovete fare le reclame Iscrizione Nome e cognome Televono della mamma Ma che problema c'hai? Ma a te c'hai problemi mentali Ascolta, c'hai da reclamà? C'hai problemi mentali C'hai da reclamà? Dammi il numero di Tumà Dai, ti do il numero della mia mamma Prendilo, ti do il numero della mia mamma E vediamo Vediamo che c'è da qui 3 3 3 3 3 3 Dai il numero di Monica Davvero dai? Certo che te lo do A parte nozi Oh no no Rizzone che io sta chiamando meta Oh meta Raga c'è meta al telefono Cioè non è presente qui purtroppo Vediamo che c'ha da dirci È una bomba zio Ma te che fai? Vieni a registrare la strofa? Eh frate sta vero, sono un po' casinato Forse mi raggiungo dopo Ma com'è? Bello aggressivo Sì sì Sparca Bella Grandi ragazzi Salutami tutti Cazzo siete un botto stasera Va bene Stantissimi A voi Ciao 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 Dai su Le palle Vabbè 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 Un po' di pasta coltorno Sei quello che spacca sempre la regola Mi suona, mi suona? Io ho partito Io ho partito Oh, dammi una patatina Oh, oh Oh, oh Oh, oh Oh, oh È la che muove, muove È la che muove È la che muove Muove Se a me mi fa una sega Belen Eeeh Ma c'è sempre una sega Oh, oh Dammi una patatina Anche io voglio una patatina 223 Ragazzi stanno cascando patatine Dai, tu MC ci fa un presta No, chitarra dietro Oh, rica, tu MC ci fa un presta No, no Questo è un promo Ah, ah, apocalisse Ah, apocalisse Vuoi un promo Io esplodo Il giorno dopo Sta a sentire All'obiettivo Il mio obiettivo È solo Di arrivare primo Faccio questo presta Mi diverto Tiro a segno sul tuo cranio Coglione Perché mi diverto Balletto, mi sei sinistro o destro? C'ho est Fake! Fake! Dammi anche una patatina Dammi anche una patatina Dona patatina Quella che non ti ha dato la natura Ah, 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 ah Va così Stivi veri Mintendo di patatina Come rock così freddy Non hai capito che lo faccio E gli stili son belli Vado a tempo Sopra rift di chitarre Della Giannelli Ah, senti un po' che te lo faccio Sto rompendo Questa merda lungo raggio Non la smetterà mai Tuenzi È fake Guardiamolo in poi Ma va così Ma triche spesse Ho il cazzo grosso Esattamente Quanto il quercione Delle checchie Ho capito Ti intendo la mia zona io Porto questo stile Questo stile C'ho la Roma Ah Non puoi competere Ai rime aride Oh Oh Che cazzo Se non hai salvato No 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 Ma c'è una luce fuori Guarda un po' C'è una luce fuori Anche i fattori Sono i bastardi dell'Enel Ma il pezzo Hai salvato No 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 E quindi adesso che facciamo Madonna Che vi usa fama Che facciamo adesso M***** Aspetta Vai No No C'è una cosa Baffanculo Fatemi un po' di luce Ti sto perci un po' dici che è saltata la stasura fa il promo più bello stacca sta merda era la cosa più figa che si era fatto in questa stanza anzi è l'unica cosa che rimarrò cioè se hai perso tutto come si fa andiamo qua io volevo bere vaffanculo ragazzi ma a proposito del video se andassi in quella casa raga sempre splash toscana sud più amnesia siamo dovuti uscire dal 828 building studios perchè è andata via la luce in tutto il mondo non si sa un blackout totale e niente io continuo a fare un backstage a parte un backstage raga raga benvenuta in guerra stai zitto un attimo e cavo a questo cazzo di video facciamo il video stasera un video improvvisato ma un video di notte come ti sembra? io c'ho la Nikon in macchina grande magari riparta corretta dal locale Lange col pezzo c'entra come la quercia dentro la figa di una zitella stessa cosa uguale si è chiuso questa era perfetta si potrebbe andare a girare nel cesso di un pub e ognuno gira la sua parte in un cesso diverso ma lo sai che fa? è una grande idea lo sai che fa un po' giriamo 24 hours of cessiness solo le stronzate quando abbiamo il pezzo poi faremo le registrazioni sul labiale dai scusate registrare un video di notte tutto improvvisato è una figata pazzesca dai no no ragazzi se l'ha detto ad alex se l'ha detto alex di far il video con lui questo video regalo che spettacolo no ragazzi però viene in troiaio cioè secondo me è così a caso no no almeno ci si diverte anche se viene male però si va è un'esperienza si filma puttanturi così ci sono troie eh trans mafiosi corrotti i verginetti in cerca di esperienza l'italia è migliore poi ci si incontrano i corrossi a San Zeno e poi ci si incontrano e poi ci si incontrano e poi ci si incontrano basta me lo dite mi vuoi cambiare ma immaginate se il video ci dà su un cacero che viene fuori si immagini se poi in carcere è un n***o te lo sbattarmi ma vaffanculo che cazzo vuoi si fa o non si fa no dai raga sto fallo backstage serio famo dai famo si fa eh lo famo no tizio filmo il puntantur la resta è tutto quanto e poi tanto Kevin lo prende le scuole credo che chiede uno scontaggio alla milfona perchè è un ticchio di merda dai su andiamo a fare questo video su si si dai alla cava alla cava ma hai fatto prende bene dai perfora ma figo no ci sei già girato allora allora zitti no zitti no vabbè ho capito ma la stessa cosa allora io fa il backstage più figo della Toscana Toscana Sud Piannesia si prende il fottuto furgone di Giacomo ferro che fa le riprese e spacchiamo tutto dai vabbè mi avete casato dai mi avete casato un sacco va bene ma non è pericoloso di notte no non è pericoloso basta sta attento a qualche fil di ferro cioè no non è pericoloso poi ero arrugginito che sui litri di piscio dei cessi dei bar raga ho convinto tutti quanti Toscana Sud Piannesia andiamo a girare il video più figo del mondo ti parla da solo è per solidarietà raga si sta a fare il backstage più figo su bello figo no dai raga a parte scherzi ci vediamo tra pochissimo yes le volle della morte come perce sono il più forte finalmente si va raga si vanno si vanno si vanno si vanno Ehi cazzo Toscana Sud ehi cazzo in back of the day in anima Lo sai no troppo figo raga passa quella birra faccia di merda dai no ma passa anche qua la birra su dai grazie fanno pure vieni la e poi se non perdono che uscire dai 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 oh ma non è la rompe del cazzo eh faccio benissimo eh Raga Ascolta abbassa la crescita e stava a pensare siccome c'è splash che sta filmando il backstage ufficiale del nostro filtro Grazie grazie di mettersi ai pezzi degli amnesi a cride Toscana La bomba Allettante Mi stai... Scusa, scusa Manco poco ci si ammazza Che è successo? Va bene raga? Che cazzo tutta la birra addosso Scusa cazzo Sei fuori zio Mi lascia ammazzare L'importanza è che stiamo tutti bene Questo... Cita Devi vomitar Veloce Sì sì che si riprende No cavatemi per favore Capatemi dal cazzo Capatemi dal cazzo Troppo bello Che succede? Oddio Capatemi dal cazzo Solo per voi ragazzi La niente Ma che cazzo Ma che cazzo Ti cavi cazzo Laga assurdo ha ripreso tutto Ha sbagliato Comunque sei un coglione Sei un coglione Ha scalato Ma dai Prendiamola a ridere Vedi questa Che bella birra addosso Ho fatto il bagno Veramente te che non sai guidare Ha sbagliato Oh splash splash Ma di che colore era? Boh forse è rosso No questa no Dai che riprendi dopo Ora dai Basta forse Dai cammi dimmelo Te di che colore era? Leva ti per favore Il colore dei tuoi capelli Il colore dei capelli Vomitiamoci addosso Che fai? Poi mi ti mestro per caso Il backstage ci manda oltre Che schifo raga Si può andare per favore Sono un genio Sono un genio Ho fatto il backstage di Cristo E quindi per questo lo farò tutta la serata Tutta la sera Zitti tutti Voi non ce l'avete nessuno La Camilla che vomita Vai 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 A proposito Fedok Ui Fedok Il faretto? Dietro C'ho tutto Faretto e macchina fotografica Oh nooo Oh yeah Grande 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 Sì però Fate conto della cosa Una volta Se si arriva lì e C'è qualcuno Si fa Mettiamo che te ne vaffanculo Diggielo tu enzino Siamo in due Mettiamo 4 oie No Non offendiamo le mamme di nessuno Se non poi qui tocca tagli al video Però almeno con una citazione Mamma del Siamo arrivati Guardate fuori siamo arrivati Siamo arrivati A dove? Alla capa Alla capa Mamma mia Ma non si vede niente Avete presente tipo Madagascar no? Hai lato nuove muove Sì Ti piace muoverlo eh Quando i pinguini arrivano tipo al polo nord E fanno ma che schifo E' uguale Siamo nulla Il nulla ragazzi è il territorio dei maniaci Delle sette Dei trafficanti Dillo ancora ancora ridirmelo Sette trafficanti Maniaci Ma bello che sei Voglio che me lo ridici proprio Questo è il backstage Troppo figlio Ormai ragazzi Dillo con la voce sexy Dillo con la voce sexy Dillo con la voce sexy Con i maniaci Con i trafficanti Delle sette Ma da dove ti rendono ste cose Arrappate Dal cuore Dal cuore ragazzi Dillo con l'assassino Ora basta Lui mi sta rotto il cazzo Allora va bene va bene Che storia ragazzi Ma Comunque ragazzi Mi sta bene il cacaccio Eh Ma dai Ormai siamo arrivati No dai C'è un po' di buio C'è un po' di buio C'è un po' di buio Scendiamo dai ragazzi Dai Ma per me si potrebbe anche andare Vai avanti dai Oh No no Ma che avanti cazzo Ma che cazzo La strada fa schifo qui C'è il furgone si spacca Ma dai Ma che si spacca E' buio Ma dai dai ma dai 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 Io sono casato Io voglio andare Ma non smaltisci perché A piedi O a piedi o si va a casa Dai io sono casato A piedi Andiamo Chi è casato Mamma mia raga Toscana sud più amnesia Andiamo a fare il video più epico del mondo Improvvisato Cioè nessuno lo fa Solo noi E io intanto faccio il back Oh pezzo di me E io intanto faccio Dicevo io intanto faccio il backstage ufficiale Di questa malattia totale Raga siamo alla cava Siamo in mezzo al nulla C'è il buio totale E noi spacchiamo di brutto No ma che schifo Hai fakes? Hai un cazzo di accenni Non c'è la fakes Senti bro Vieni qua dai fakes Che cazzo vuoi? Non è bello che sembra Quanto allontano sto fonte Ma è buono Dovrebbe essere più giusto La cava Ehi man Ehi man Perché fa sti versi? Tu non è f***ing place Tu non è f***ing place Tu non è f***ing place Dai cazzo Non ti piace? Ma tu non è f***ing Basta Rai zon In a building Te fa la finita di flashami No ma si Dai una ora Una a testa Una a testa Ma che vuoi? Di che fai sempre qui Di a rompe il cazzo a tutti C'è una cosa che lo voglio Ancora il mega backstage Grande colore Ancora il mega backstage Digglielo Un po' di tipe Tipe venite qua Tipe Uè Che vuoi? Guardate con me Che vuoi? Siamo in un posto sperduto dal mondo E quel c***o sta parlando il telefono Ma è il solito salone il ventuno Che fate? Che fate oh? Che ne so Spinge spinge Questo lume No è che la Camilla Ragazzi chi offre una paglia? Non so dove è il posto Io faccio il back page Tu non hai capito? Questa è apocalisse Forse Ci siamo È apocalisse Questo è il backstage più sereno in mondo Perché Kiko ormai È entrato nel volo È il reporter Scusa ma qui non ci si può andare C'è una sbarra Ci si può andare lo stesso? Ma sta zitta Dai ciao Giulia Perché non vai a cerca il simote? No no io giungivo da sola È buio Vabbè allora vieni qua dai Sì sì Vieni qua dai Vieni qua dai qui Vieni qua dai qui No no Ma mi devi imparare Te la camera Ti hai da mostrarci No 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 niente niente Che è successo? Ehi fake? Epic fake? Non mi capisce la gente qua Oddio Epic fake? Oh comunque Sai che ci credo in te Splash ma non mi comincia sto posto Sto guardando Ma che c'è? Io ci credo in te Ma siamo in mezzo a niente Sì o anzi Sai quello che devi fare dai Senti ti senti che ecco È fantastico È fantastico È fantastico Oh una sigaretta ce l'ha a qualcuno? Eh non c'è sta anch'io ma Ma è alla oh Che tirchi Io faccio il backstage più figo del mondo E voi siete dei tirchi E chi te l'ha chiesto di farlo Chico? Oh chi sta a fare la luce qui per ora? Chi fa spengo la luce? Poi non ci vedete più niente Quindi io continuo a fare la luce Attento Che caccio eh Volo, volo Meno male ci senti io Certo Vola, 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 vola Vola, vola Oh Mamma mia Se non lo fa Dove devi diventare cantante per i cartoni animati proprio Si fa come trittina d'aveno Yeah, yeah Basta Splash con sta cazzo Ragazzi Di là, di là, lì Ah vabbè Ma non ci vedete più niente Non ci vedete più niente Oh scusa Raga io sto a pensare al backstage e voi pensate a portarmi Cosa pensa a camminare Ti pensi ma la figa Ti sto a pensare a camminare Eh bravo bravo hai detto bene Come tutti Come tutti Mamma mia che backstage Coco? No dice ma lui Che cazzo vuoi Giulia? Sto trombo in tutti i modi Eeeee Oh però stica diveni qua è figa eh Ti piacerebbe eh Ti piacerebbe Eh devo svuotarmi Devo svuotarmi Sto disposto a andare qua Cazzo di posto regalo Ma la foca culo Vai vai Raga FK Guardate che sta facendo questo uomo Report Vale fare un video Più figo del mio video Non lo può fare un video più figo del mio video Perchè il mio backstage sarà sicuramente più figo del tuo video Giusto giusto Non ci sto più cappello niente No Ah Sfagli lì Ah Sfagli lì Ah Madonna Longe bar Ma mi fa paura E' lo spettacolo E' lo spettacolo E' lo spettacolo Non ti preoccupare Bella splash Mamma mia Ma ti levi Vai Oh andate tutti per lì ragazzi Voi camminare per lì Qui c'è il fango Oh che schifo Oh grazie bear Ma chi è? Il palasugna Raga proprio il palasugna Ma che è o che schifo Il pala che? Il palasugna c'è qui Raga sono troppo figo Mi riprendo anche i piedi Ma lo siamo Ma lo siamo Ma Mamma mia o Che luoghi Io sono Batman Che sia coglione Che fai? Do vai? Sparisci Cazzo dai Mi sto confondendo Ma qui neanche mi prendi Qui mica si scherza Ma figo Ma figo Che poi c'è di figo C'è di tutto C'è di tutto C'è di tutto Ma che si fa? Ma che si fa? Ma che voglio? Ehi Ehi Frena Frena Non hai lo Via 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 Dai Vieni qua Bello Lo volevi? Che backstage Che backstage Che backstage Per riprendere il mio ci vuole un fisheye Ragazzi Ci manca fake e il tuo cazzo piccolo Poi Ma faccio scherzi ragazzi Balda to MC Into build Dai che si fa? Dov'è Baldone? Andiamo a fare una girata Ma per me si sta a fare una cazzata Io vorrei fare una girata Tanto ci siamo No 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 Dove hai il girato? Dove hai il girato? Cosa sta a fare? Cosa sta a fare? Cosa sta a fare? Cicco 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 ma che palle però Era divertente all'inizio Io ho picciato Vabbè Se si diverte un po' C'è un cazzo C'è niente Nel nulla Nel nulla Si mi interrogato Dai dimmi qualcosa Credo questo lo almeno te Allora Ma sei il solito coglione di caprio Giuro non ti riprendo più C'è un uomo Oh oh Lasciatemi pisciare Oh oh Ti vedo bro Ti vedo bro Ti vedo bro Non ti vedo bro Troppo piccolo Ma hai fatto pisciare nelle mani? Idiota Vaffanculo Dai hai rotto il cazzo Veramente Ti odio Ooooo Guarda mi pulisco Adesso a te Madonna Questo testo di merda Oh raga Eh sto a cerca soldi Mi sono cascato Assurdo Non li trovo Oh aiutatemi Mi sono perso 2 euro Ah si Raga qui è sfiga Che sfiga Che sfiga eh Si la sfiga C'è un posto sulle scale la Ci si può fare il bridge E' una figata Vieni via Una figata no? Dove? Dove? Fa vedere Fa vedere Capito ma ho delle idee Le metto in mezzo no? Tipo la Bro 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 Beh immagina Già me la vedo Tipo tutti sopra al ritornello Casca Ci sfracelliamo 2 milioni di views Assicurato Sei sicuro? Oh si Si Guarda che quella Ci ci va Guarda Rai quanto è grass Poi tutti quanti siamo belli ma sicci No sei sicuro del milione di views? Si Ho fatto affatto Sempre a quello Ragazzi però secondo me si sta a fare una cazzata Oh io conoscevo uno che non faceva mai cazzata Noi non ce ne frega un cazzo di che conoscevi No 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 dai Oh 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 racconta racconta Ma io sapete Allora c'era questo che si alzava tutte le mattine No vabbè dai racconta Pezzo di merda quando parlo io muto No dai Allora praticamente c'era sta donna Cioè no c'era un uomo Una donna però Che si alzava tutte le mattine Preparava la colazione per la moglie E poi praticamente andava al lavoro Secondo me Che ha? Che succede? Che ha ragazzi? Non c'è Non c'è Guarda Sarà passato un scigliato Mamma mia che Che figata Oh Oh Che figata raga Che figata Che figata Ragazzi No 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 Questo è un set da video pauroso Ma ragazzi No ragazzi No ora mi dite che è lo stronzo però No mi dite di chi è stato lo stronzo Oh ma è sempre impanicata questa Madonna Ma che c'hai Ma quale stronzo Lo stronzo che ha apprezzato oggi Questa è roba seria È roba seria Ma che cazzo No io voglio sapere chi è Se non lascia fuori il nome Io non canto e questi video Non vanno neanche nel backstage No No le cancellate Nel backstage ci vanno Che state a dire Che state a dire Ci sono testamente passi Chi ha? No io voglio sapere chi è lo stronzo Che ce l'ha messi Ma secondo te uno Vieni qui il giorno prima Per mettere sti cosi Di notte in un posto simile Per fare uno scherzo a te Ma vaffanculo già Mi fa incazzare quando fai cosi Io Mamma mia Che roba Che roba Che roba Che c'è? Che roba Che roba Oh Va No no vieni qui Mettete qui la luce Ma che ali ali Si Pazzo Ma che cari ali Oh però sto a segni un po' Maiala ma che ci fanno le messe di... Simplici Sono lo spade di... Di cintare Oh deve essere razzista Camino Al massimo si dice messe di colore Ma facciamo la carina Simpatici simpatici ragazzi Si comunque regà No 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 le messe di colore Io vi ho fatto un L'ho messa una colore No Ok Ma che per... Che cazzo dici? Che cazzo dici? Ho sbagliato Volevo dire che una di colore Me la son messa da becora E me la son ciulata tutta Ma che imbecille C'è no vabbè ragazzi Ma prima le milf Poi le mamme C'è dai ragazzi Ma vaffanculo Ma dai ma sta zitta Ma cosa ci parli? Sono malato Ma Cazzo sono simboli Si sono simboli Secondo me Il backstage Secondo me c'è qualcosa di strano Cioè La fine non è normale Ma non è impressionante Cioè non è che So cose che Comunque Che ha fatto qualcuna Non possono essere cinghiali Ah beh Ci mancherebbe altro Cinghiali intelligenti potrebbero Parecchie intelligenti Per esempio cazzo Tipo c'è i chimigrano Tipo ste cose potrebbero essere Si ste cazzate qua Io ragazzi vado a vedere un po' di posti Ingegnoso Che figo Che figo Ma vuol dire qualcosa? Ma che c'ha scritto? Ragazzi io me la sto fattando a casa Io ando via No dai non è possibile No dai non è possibile Ma sei sempre impanicati Ma che è? Ma sei sempre impanicati Ho capito Ma non è una cosa normale Vuol dire qualcosa Si so sicuro Che era che era? Che sa di ste cose Decifra Vuol dire suca Boh Non voglio dire un po' che mi pare Ma secondo me Un contadino pazzo Secondo me questo è il backstage Più trash che abbia mai fatto Un po' con questa roba molto Boh Non so che cazzo Eeeh Eeeh Fammi Non è il solito a serio Sono roghiattivi so Cazzo ha fatto stolza pure a me Mi penso io E infatti non c'è stato un leggero terremoto Giuri vuoi un po' di catigenica Ehihihihi Boh Comunque è strana qui la faccenda Io non capisco Anche se effettivamente sto Oh quella Valda Oh hahaha Valda Valda Goニah cazzo c'hai Zio Zio Che pregoloso magari, però raga quasi è una figata Cioè sta tipo nuotando Al suo sguardo cielo Ma? Io non so che trip C'hai se stai nuotando ma attenta Grande tu è psi, sei il meglio Ti vorrei raggiungere Ti vorrei raggiungere Che cazzo fai Tu è psi Dai raga Ma è una figata qua Che storia Che storia zio Che bella, bella Raga È veramente la figata più figata di tutti Allora raga Ci siamo finalmente Abbiamo deciso di girare il video Il video più figo assurdo Cioè nel senso Ma dai no Abbiamo fatto anche una storia abbastanza seria Sì ma aspetta Fammi raccontare il mio backstage Su zitto un attimo Allora praticamente siamo in questo posto Dove non si vede niente E praticamente questo sarebbe il mondo L'incubo della vita di oggi Cioè raga Un argomento assurdo Che c'hai io Allora via la di te Vieni dai Appunto allora sta zitto e vattene Però in teoria Te l'ha detto Che la cava Simboleggiava Un rifugio Non sicuro Che la società ora è permeata No Ah è vero E invece il fiume cos'era Il fiume Era la nascita bro Sì la nascita Vabbè sta cosa sta a venire troppo intellettuale però eh E dove è finito il miffettone a pecora Uè questo che la gente vuole vedere o no Ciacca da gala Il gilet Il fiume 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 è che ne va per le lunghe Ma dai Anche l'alima Ma davvero Ma la simone è famosa che dura tanto Oddio No ti immagini tipo la colombare che si fa un selfie Oddio Che li vedi Eh sarebbe figa eh Mamma mia Pensate che il porno in Italia non è consentito Ma ragazzi guarda Vorrei essere un hacker per entrare anche il cazzo di database delle NSA Ci fanno i labiali Che fanno questi Mentre camminiamo FK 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 Esatto Da dove? Facciamo Partiamo da laggiù Da lì sì Sì FK ti vedo bro Ma se parto tipo da derogare Però se no No però mi devi togliere sto cazzo di faretto Perché se no vi è una merda Fammi che parto da derogare Oh va bene mi sposto scusa Eh no Sì fammi che parto da derogare l'alberi Stai via Che cazzo è? Che cazzo è? Che cazzo è? Che cazzo è? Che cazzo era raga? No Ma come fa a cascare un barile? Ma che cazzo No raga Abbiamo di barili dentro sti cosottini eh Eh ma cosa si cascano? Così non c'è nulla Ma ci posso? Ma ci posso? C'è tutto qui Poco a sconto di roccato Oh sì raga io comunque fate quello che vi pare ma io vado dentro a vedere ascolta almeno vedo che c'è si fa due riprese Ma adesso è un po' azzine Ma adesso è un po' azzine Ma lo so che il video viene figo? Ma ciao ragione eh Ma noi siamo un bimbo ragazzi Noi si va Si fa pochi d'artifiche Noi si farà il video raga Qui si fa il video noi Tornate perché vi cacate addosso pippette Ciao Ma dovete caccarvi addosso? Noi andiamo Vi fate le seghe a vicenda Ma diglielo anche te di sta attenti però Ma sì dai non ti preoccupare staranno attenti sicuramente Eh sì C'è un po' azzine Andiamo là Andiamo in giro Sì vabbè tanto è ok Fa le riprese vi diamo solo noi Ma dove andate? Si va qua Perché? Ma che un po' sta qua? Canto che cazzo c'è qua? Là c'è il fiumiciatelo C'è meglio di qua So che Forse già c'hai paura scusa Il posto è un po' Quello che hai C'è la cava Ci va là c'è l'acqua Scorre Stavo lì Come quando ero da picco Andavo a pesca col minotto Ma perché te andavi a pesca col tuo nonno? Cioè in questo genere Amica nelle cave Ciao raga Il backstage più figo del mondo Nella cava di notte Boh questi parlano Parlate di che? Di che? Di che stavate a parlare raga? Scusa ho sentito un argomento molto interessante Di laghi No aveva detto preservativi No non ha detto lui Ho detto che quando andavo a pesca col minotto Ciao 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 Quando andavo a pesca col minotto Praticamente sono andati in posto E neanche c'erano le cave Però comunque c'erano vetri rotti E rottami E poi c'erano anche A balla di preservativi Perché scusa? Che cazzo ci fanno i preservativi? Cioè te quando vieni nel bosco Usi il preservativo? Una natura selvaggia Uno usa il preservativo Ma quando mai Si esiste la pillola? No ragazzi la pillola no La pillola lo fa ingrassare Ah E fake vieni qua Che ho commentato Fake vieni qua Commentato Raga Dove commentato? Lo sappiamo per certo La Giulia Assurdo Nella natura Nella natura selvaggia Fa uso di pillole E lo chiappa Di brutto No ragazzi non è divertente Ma tutti lo sanno Che la pillola fa ingrassare Neanche ci vuole un genio Se siete stupidi Sì Che ti devo dire C'è zelato Sì Va bene Dai va bene Giù Stai tranquillo Io voglio qualcosa Dai mica ti farà paura Sei con due come noi Ah Beh allora sì Ora che c'è ragazzi Che pagherebbero oro Giulia C'è un po' di porze Vabbè Tanto Che atmosfera Assurdo Non mi lasciate dietro Anqui Cazzo c'è Guarda che ragno Guarda che ragno È un assurdo Surdo Coglione Coglione Ti mangia E qui Bassi Cazzo c'è Vabbè comunque Qui quando andavo a pescare Mi nonna come ti ho detto Te falò Erano pieni Una cosa è preservativi Non è normale È ancora caldo Preservativi Sì Spettacolo però Beh Allora raga Qui la situazione Tranquilla È bella Siamo al fiume Si potrebbe agire anche qualche scena Magari dopo se si convince Giulia E niente C'è il mister fake Lì il mio socio Da Toscana Sud Che con la scusa di una pesca Di una pescata col nonno Boh Una storia vecchia Ci sta provando con la Giulia Coglione Coglione Ma che cazzo stai a dir Stavo a parlare veramente della pesca Sì sì Certo Sto ragazzo per bene Queste cose non si fanno Che vorresti lì scusa Che vorresti lì Vuoi veramente che Ti dico Sì dai Dillo Sei un coglione Coglione a chi A chi No io davvero spero Che non tagli tutto quello che stai a dir E io spero invece Che prima un po' Ti vedo le tette Belle Vaffanculo Sì Non qui davanti sto posto Ragazzi Boh Comunque chi l'avrà montato Quegli spaventapasseri Assurdo Assurdo Eh Giulia Chi l'avrà montato Che spaventapasseri E poi chissà Che sarà quel simbolo in terra Dai Basta ragazzi Io splascio tipo Boh Con il succhino Nei pantaloni Ma sì Io invece ho forse una banana Dai basta Mi correga una pistola Mamma mia Sono contento Per quello che stiamo per fare Cosa? Dillo dici te splash O Dillo dici te fake No no dici te splash Vaffanculo Dai Vaffanculo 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 Ma stavi a tremare Dai ma stai cosa succedono Oh io casco perché Tu stavi a tremare Ma perché cazzo ci hai preso Cazzo Ma stai mai sapere ragazzi Che è per Sono amatori Che è stato? Ma Che è stato? Che è stato? Era la camilla Dai Ja ma stupi Ja ma stupi Che è stato? Eee paura ragazzi paura paura ma che cazzo fate ho fatto prendere un colpo ho fatto una corsa ma se ti può guarda quanto sono pariti paura no ma adesso è una strozza però ma dove è andato balda dentro il campanone non capisci niente non capisci balda sei ancora ora è andato con la scusa è andato a cambiarsi e fra un pochino torna col cappuccio per farci pori tutti però se ognuno fa che cazzo gli pare qua balda balda prova a chiamarlo fede chiamalo no io ragazzi c'ho il telefono scarico ma dove cazzo va balda balda sei qui ragazzi non risponde ma lì ti amo giulia è balda comunque ragazzi c'ha il telefono staccato balda e quell'altri mamma mia ci ha fatto prendere uno spaventaccio raga veniva che era? era il fiume? balda! balda! eh quella voi dette che balda stava eh tocca a ricorrere fino all'acca balda! no ragazzi c'evo ragione però non ci si doveva venire ma siamo un branco di mongoloidi dai raga piano che mi fate male! piano! è pericoloso! piano! è diverso! ti vuoi rifatto che ci siamo in tanta monta futra lì cilio caro! che palle! oh ragazzi si trova balda e passi qua a casa eh! che lo monta lì? quell'altro ha il telefono si allontana ma non ci riesce manca a girarmi che bella ragazzi tu siete gladi? eh mi siete postati qui va bene anche lì qua va bene balda! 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 oh ma chiamatelo! balda! che è stato? balda! balda! chiamatelo! piano piano siamo arrivati raga balda! occhio raga! balda! oh cristo salve ah! oh cazzo! balda mi sono rotti i coglioni! levati! festa! mi rotti i coglioni! che c'è? no questo è tutto una posa di culo! questo non è un backstage basta! oh no! mi rotti i coglioni! stai calma! stai calma! eh ma sto cosa! basta questo cosa Kiko per favore! che hai visto? oddio! basta! comunque mamma mia! anche io ho dei brutti sentimenti eh! che senso? ti piglia per culo! ragazzi si potrebbe fare un bel video invece stiamo a cazzeggiare cazzo! no! c'è storia beh! poi il materiale del backstage! lei che sclera soprattutto! eh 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 eh! anzi quasi! voglio un po' che style così si ripiglia! sclerata? vai vai vai! sta a sentire Giulia! stili strani! l'unico mostro che c'era qua si chiamava Pacciani! oooh! qua c'ho la grande! l'unico mostro ce l'ho all'interno delle mutande! ahah ah! che è successo eh? eh che è successo? eh eh che ce l'ha di adesso eh? che ce l'ha di adesso eh! che ce l'ha di adesso eh! che ce l'ha di adesso eh! insisti! eh? basta! me l'ha la vostra cosa ma perchè insisti! ma ma che c'è? ma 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 che c'è? Dove sono l'arteo? Bisogna i camalli Ragazzi eviteli a quello scarico Cazzo sono il cellulare staccato Ma che cazzo era Via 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 Le chiavi le chiavi Ma come? Le chiavi Mi do la balda rega Mi do la balda Mi è chiusa Cazzo No no Quanto cazzo è la mia voce? Ma aveva balda le chiavi rega Che c'è? Tranquillo Calma ti calma Mon £ Ma state fuori di testa Ma te sei scemo Che cazzo?! C'è un morto! C'è un morto là! Si torna giù a cercare aanti! Che cazzo sta ju a cercare a Valdra? Si torna giù a cercare amarket! andate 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 c'è un morto c'è un morto li va lasciati qui quell'altri però bisogna andare uguale bisogna andare uguale ma l'hai vista ma l'hai vista l'hai vista o no l'hai vista o no quella cazzo l'hai vista o no che cazzo fa non ci sono manco le chiavi che cazzo fa dimmi che cazzo fa mi vuoi andare a casa bisogna trovare balda come cazzo si torni a casa come cazzo si torni a casa senza balda ma l'aveva vista da qualche parte siete sicuri siete convinte hai messo a caldo quel coglione le chiavi hai messo a caldo qua vuoi mettere la migliazzola è vero non lo aggiorno ma è questo farezzo di merda è ora che riprendi andiamo che cazzo riprendi certo che fa il video cazzo io resto qua ritorniamo la non si può restare qua per piacere spingi sto l'uomo non ci vediamo che cosa ci stai facendo ci stai facendo ci stai facendo ci stai facendo non si bolla non si bolla che lì ci rilascia ragazzi ci stai facendo ci stai facendo ci stai facendo ci stai facendo però stiamo tutti insieme mentre andiamo batteria scarico cazzo bravi ci stai facendo ci stai facendo non ci stai facendo ci stai facendo non ci stai facendo non voglio di più niente ancora sta riprendendo questo cazzo di cosa ancora riprendi questo cazzo di cosa ma stiamo a scherzare ma stiamo a scherzare basta è duro ma poi siete morti vai via se vuoi andare vai via se vuoi andare via il cerrore scarico c'è la fedoc non ce l'ha non ci facciamo un cazzo ma io non lo sprecappe ste cazzati ci punti sono l'uomo in faccia ma guarda al giro non risolvi niente così basta ci sente il mondo se c'è qualcuno ci sente tutti qui ci sentono tutti così se si merce al mondo oh via bisogna staccarmi qui e ragionare perché tanto si risolve niente valda era salito lassù io andrei a vedere se fossi noi perché se è lassù sarà lassù simone era laggiù non si trova più kevin in volo ma loro stanno a fare gli scemi ma anche scemi dai tutti e quattro io non ci credo più senti però bisogna fare qualcosa se si continui a sclerare ogni tre per due oh raga che c'è ancora che c'è che c'è che c'è erano tre no erano quattro manca uno ragazzi manca uno cazzo erano quattro ma mi puoi prestare sto telefono fammi chiamare a casa ti prego ma chiami a casa le tre ma chi se ne frega dell'ora non puoi chiamare a casa giulia chiamano la polizia e viene fuori in casino della madonna ma magari se venisse la polizia magari ma ti zitti un pochino io voglio andare a casa se ho paura non ci voglio stacchi cerchiamo balda e state zitti balda magari è nello scavatore guardiamo lo scavatore non lo so dove sei zio balda ah ah niente raga dai ah balda balda cazzo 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 è morto è morto non ci posso credere non ci posso credere e adesso leレベстра E ora? Oddio divertiti, oddio, oddio Giura che cazzo sta succedendo? Non lo sai ma che è andata a casa Oddio, oddio, oddio Balda Che cazzo sta succedendo? Balda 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 Sta zitto Ci vuoi sta zitto E zittati anche te Balda Che cazzo sta succedendo? Non è possibile Non è possibile È possibile invece cazzo È possibile Portevolo via Zitta Che vuoi sta qui? No ragazzi sta pensando E Kevin? E volo? Sta pensando ancora a loro Ma loro stanno a fare coglioni Che ne sai? Hai ragione Anche Balda poteva fare coglioni Anche Balda che stava a fare sul tradizio Ha cascato Sì no dai Dove è andata a cercare quell'altro? Speriamo Kevin Aspetta aspetta Erano andati Erano andati a fare coglioni Aspetta Aspetta Lo chiamo Lo chiamo No no Niente Staccato Dove erano andati nei capannoni a fare coglioni? No ragazzi bisogna cercare quell'altro immediatamente Andiamo E lo lasci qui E lo lasci qui E lo lasci qui E lo lasci qui Ci si tornerò Ma ora bisogna cercare quegli altri Ci si tornerà Lascia quegli altri Andiamo a cercare gli altri Che storia Anche Simone Ma dove cazzo è Simone? Anche lui Io non ci vedo Simone ecco Simone Dai fai coglioni anche lui Sì Voglio vedere Sono andato da Silvia Sì Ma vaffanculo Anche te va Simone è andato per coglioni Disparito Non si trova più Che quello Ma io che gli dico Ma che gli dici Che ti raccontai tua Più che altro È tua Ci state un po' zitti Per favore Ma perché Zitto Ma sta zitto te cazzo Un secondo Sta zitto te Un secondo Ma erano andati là giù Sì sono Che cazzo Di capalloni Da Ma che mi ha detto Kevin Volo Simo Perché non rispondono Perché non dovrebbero rispondere Perché non dovrebbero rispondere Allora È successo Un casino Volete fuori No io lì Ragazzi non c'entro Vabbiamo provare Ma che è Rispondo Shhh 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 Ragazzi Non mi schiacciate Volo Kevin Simo Fatta a sette Fatta a sette Eh Kevin Ah Chi è Ma che posto, bravo. Ragazzi. Come le dimmi il petto? Ma che schifo. Ma che c'è stato? Ascolta, non mi chiede perché ti inviedo. Però è da quando siamo qui che... Cioè è come se fosse iniziato tutto quando ti è iniziato a raccontare quella cazzo di storia. Che cazzo vuol dire? Che volevi dire comunque la storia? Che stai a dire? Ora ti sembra il caso? Non lo so, c'è proprio qui. Ah è vero, la storia di prima? Che cazzo vuol dire? Cioè è come se fosse iniziato tutto. Che cazzo vuol dire? No no, finisci di raccontarlo. Finisci di raccontarlo. Un marito torna a casa. Insieme a una casa. Trova la moglie insanguinata. E poi... Poi... Trova i figli morti. I due bambini. E che fa? Da subito... Da subito la colpa alla moglie. Prende il fucile. La uccide. La uccide. E... Si suicida. Cacca cazzo. Non mi hai sentito così. Perché ora? Non so. Però contento ragazzo. Di dentro. Adesso. Simo! Piazza. Perché racconta questa storia? Cioè qual è il senso? Beh... Se non avesse ucciso la moglie. Avrebbe fatto una cazzata. Avrebbe salvato una vita. E questo non ha mai fatto una cazzata. Madonna. Chi si cazzo? Che stai? Ma che stai? Questo è uno. Raga. Siamo tutti, vero? Sì. Siamo. Andiamo avanti. Sì. Tenti alla testa. È volo. C'è la mia vita? Sì. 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 Perché? Sì. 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 Cami. Attenzione. E mi fai più cazzo. Sì. Sì. Cazzo. Sì. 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 Ragazzi. Non ci siamo. Ragazzi. C'è una porta a fuori. Sì. Sì. Sai. Sì. Vi farai luci. Sì. Sì. Sì Niente Niente E' chiuso E' chiuso, raga E' finito il passo Dobbiamo indietro Cazzo Che cazzo era? Ho sentito dei passi Raga, la Camilla Camilla Era dietro di stile Ti era stanchiato? Camille Camille Cazzo Camille Dov'è la Camille? No, veramente Come non c'è? Non c'è Non c'è Ma chiamola Eh, ma non c'è Dov'è Camille Ma ho provato a chiamarmi Non è possibile Andiamo, andiamo, andiamo al telefono Andiamo al telefono Oh, cazzo E' anche questo Squilla, squilla, squilla Buoni, buoni Squilla Non risponde Ma ancora Sì, ti spero Magari si sente squilla Il telefono Cazzo, era qui Simo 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 Cazzo Guarda su, guarda su Tegli la testa su Tegli la testa su Tegli la testa su Zio Io Che è successo, Simo Oh, cazzo Che è successo, Simo Ma vedi che non parla, zio Vedi che è in shock Sì, scambiare Bisogna andare a trovare gli altri Bisogna andare a trovare gli altri Poi c'è il muro Oh, dopo ci vai Ma vedi come sta Copritelo Lasciamo qua Copritelo Raga, state qua così Possiamo lasciarle qua Perché dovete andare via Dagli la luce, dagli Oh, non ci abbandonate No, però ragione Bisogna trovare gli altri Oh, capito, ma non sta così Non ci puoi lasciare più l'altri Se c'è luce potrai provarsi anche quell'altri Ci sono, si trovano uniti Poi si va via Cazzo Andiamo a cercare io State qua Oh, ragazzi Torniamo, si torna subito Torniamo Si torna subito Andiamo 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 Non è possibile Non è possibile Non è possibile Torniamo la sveglia Ragazzi Torniamo più là Raga, ci siete? Ci siete? Ci siete Ci siete Ci siete Ma abbiamo Ha visto? Ha visto sicuramente Scusa Qualcosa No Non lo so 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 Cazzo Mi si è spinto al telefono Shhh No Vendo Shhh Chico Che cazzo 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 Che cazzo Che fai? Ma che puntata Attento Dove metti Pieni Cazzo Andiamo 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 Sono già Andiamo Di là chico Cazzo Cazzo C'è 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 Cazzo Non lo so Cazzo человекo Sì No Cazzo Chico no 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 C'è il sangue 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 Giulia Quello cazzo è Giulia Questo è l'inferno raga Era l'inferno Era lei Cazzo Cazzo Ah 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 Ah! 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 Caccio ! Caccio ! Qualcuno mi vede? Cazzo Cazzo Eccoli Marco Ma Marco È un casino Sono scomparsi tutti È un casino Non Devi venire alla cava Movi Alla cava di Franzi No Chiama la polizia Chiama chiunque Ti prego Fa qualcosa Emiliatamente Il video Cazzo Il video Il video Il preso ha fatto il video Metto il video Il video Il video Il video Il video Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.